C'è? Guarda che ti può portare anche Giuseppe a casa se vuole, uno l'altro ti porta in giù. È che dal basso non è che si vede tanto bene. Guarda, guarda, nessuno che vada, guarda. Bravo, bravo! Ragazzi, basta questa cosa però, è passata con un duro, cazzo! Cazzo, è il doppio di te, ma buttati addosso! Giuseppe, guarda che le gambe non sono qua, eh. Io non mi cambio. Ragazzi, disegna un po', eh. Non si muovono le passaggi giù. Ti regalo qui un pezzo di cassetta che si vede, no? Quanto vuole! Stai, metto lei a fare il passaggio, No, non sono. Sono questo laggiardo, ciao. Cosa vuoi dire che basta, io non posso andare a fare la mischia da tuoi! Non posso andare a preparare tutti! Allora, alla veloce, andate avanti, non fermarvi né! Non ce la faccio che vi ricordo, mi sembra com'è. Madonna, dai! Dai la mischia! Dai la mischia! Dai, balle! Invegna! Dai! Chiatti tre fatti! Prima, prima, prima! Dai, stai tranquillo, va bene! Visto! Tiago, decía... Vai! No! Jonathan Oski! Visto! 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 Fischi in difesa dietro l'ultimo piede, non a 60 chilometri, andiamo, porta, porta, facciamo due schieroi, manteniamo le costanze, c'è vinta, ora, porta, cominciamo. Andiamo! Ma spingiamo ragazzi Aiutiamo Ancora Ancora Vai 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 Via la mischia Fuori fuori Valle è nostro Valle Andra Andra Andra, Gianluca Gianluca fissa Gianluca Gioca, gioca, gioca Indietro Alessandro Donato Fai con l'Alessandro Dentro Dentro Bravo, così ragazzi Di nuovo Di nuovo Aspetta Vai Lieutenant Uno Un Vado Aspetta Che Y L'uomo Cosa ci fai lì Giacomo? Alessandro stai zitto! È nostro, è nostro! Gioca, gioca, gioca! Ancora, ancora! Sostegno, sostegno, non fermatevi! Mario! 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 Ma volete pigliare! Gioca, gioca! Luca a zero! Ero, vedete? Gioca, gioca! Gioca tampe, cioca. Fai dal prezzo! T Participso! Striga! Focca al calcio! Cattivi, dai! Dai, Evraia, non ti lasciarmi! Dario, Dario, carica questa mischia! Andrea! Dai, veloce, nessuno è qua! Andiamo, andiamo! Gioca, gioca! Mauro, Mauro qua! Ok, avanza, avanza, avanza! Pressione, ragazzi! Pressione! Sostegno! Aiutiamo Jonathan! Aiutiamo Jonathan! Gioca! Di testa, di testa! Fagli male! Dai! Che cazzo è sostegno! Mi state facendo genere qua! Alessandro! Bravo! Devo guardarti qua! Viva pure! Stai giù! Dai, Marco! Ma non è il suo, Marietta! Stai giù indietro! No, ma non è il suo! Non è il suo! Dai, indietro! Grazie, Alessandro! Grazie, Alessandro! Grazie, Alessandro! Vai, Pedro! Vai, Marco! Di nuovo, Alessandro! Gio! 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 È possibile! Gio, entra prima e le neanche! Vento! Senta giù! Vento prima, vado giù! Senta giù! Vento prima, vado giù! Luca! Chiudere! Ok! Gioca! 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 Grazie! Siamo al giro organizzati! Tranquilo, dovete ricaricarvi, eh! Dai! Vi raccomando! Gioca! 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 Si è tirato giù, è resta con me! Dai, ragazzi! Molto bene! Gioca! Così! Dai! Dai, dai! Virko! Virko, ma cosa fai lì? Vai! Sì, dai Gianluca, dai Gianluca, dai sostenere la mischia, va bene! Giro dietro, che cazzo mi fanno sott'errore! Girati, Virko, stai fritto, Ivo, vai più sotto, vai più sotto, vai più sotto! Mauro, quello da tu, Ivo, con il contatto, fermi! Persa! Persa, persa! Dentro lì, dentro lì! Guarda, grazie! Va tutto bene! Alessandro, per farmi stai cavolata, te la do più! Alessandro! Alessandro! Tienetelo, non buttarlo la cazzo di cane, piuttosto tienetelo in mano, no? Alessandro, ma voglio questa mischi ragazzi! ... Persa! Alessandro, incontro! Cacciala! Adesso! Forza lì! Forza! Vai! Così! Bene Mauro! Ragazzi iniziamo! Adesso sfondi! Vai! Vai! La mischia lì che guarda! Non puoi saltare palla a terra! Dai bravo! Vai! Franzino! Proteggi! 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 Dario! Dario stai attento qua eh! Stai attento! Bravi! Facciamo la scena dai! Ehi! Ehi! Dario stai attento qua! Voi! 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 Vai! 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 Vai dentro! Voi! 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 Vai! Voi! Aiuto! Aiuto ancora Alessandro! Ancora Mauro! Lascia! Lascia! Fuori! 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 Ehi, sei qui, sei qui! Vai, vai! Dai, Ibraia! Svegliati! Ehi Giacomo, vai! Ibraia! Non puoi stare! Dai ragazzi! Qui qua, inizia. Collo del pallone! Non mi scuola! Vai, Dario! Sandro, Danieri, svegliati un attimo! Sei di 50 metri dalla Tuche Silenzio Silenzio Eh silenzio Silenzio Tu vicino L'avanziamo, avanziamo Siamo avanti La rischia! Vai il pallone, la vai il pallone! A fuori! Dietro, dietro! Deluca, dietro! Deluca, dietro! Ok, la tua oscia, Luca! Vai, mazzatini brava! Cosa fate? Via, via, via! Non potete uscire dalla tuscia scherata! Dentro! Va bene alla prossima, ragazzi! Ropo! Normale! 1, 2, 3 Dentro, dentro, dentro! Avanza! Stai dentro! Stai dentro! Dentro! Dentro la mischia! Sta tornando tutto indietro, cazzo! Dentro! Dentro! Donato! Fino! Fino! Forza, andarcela sopra! State pascolando! Fino! Dietro, dietro Luigi! Dietro Luigi! Sveglia! Fino! Fino! Girate le spalle! Basta! Sveglia! Alla mano! Vieni dietro! Vieni dietro! Vieni dietro! Vieni dietro! Non chiudi ragazzi! Come tocca dentro! Come tocca dentro! Dai! Via! Via! Vieni dietro! Buona Dario! Stiggi Beh! Stingi male! Stingi male! Stingi male! Stingi male! Piedro, militare! Puoi scogliermi! Puoi scogliermi! Daniele, Sanandro, pressioni qua! Marco, pressioni qua Silenzio! Versi di me, versi di me Hanno solo da rispondere Dario, stai tenendo la chiusa Dario, vieni su, vieni su Dario, vieni su prima Vedi che loro non toccano più la palla Aiutiamo Ivo! Vai, entri, entri In dietro via! Andréa Vai, vai che gioco È nostra Dai, qua vai, è veloci Muoviti Più vicino Stai pressione Ragazzi la volete fermare? No, altra idea Grazie Non ti ammontare Dentro, dentro, dentro Entra Valle La pulisci con il pallone Dentro, dentro, dentro Vai, moto, moto Guardate le gambe Non lo so io È una cosa incredibile Non toccate i pali, eh E non partite Perché non ti può partire? Perché non voglio che lo fanno Può stare zitto mentre calcio Perché c'è? Non ti coglioni Porco Dio, mi grida dietro mentre calcio Dario, tecca Ropperle Dario Dai, veloce Dai, vallè Stiamo, eh Stiamo, ragazzi Andiamo Stiamo, vallè Valle Sveglia Sveglia Dai, ragazzi Dai Uno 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 Guarda come sono messi Grazie a tutti. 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 Gioco. Grazie a tutti. Vai, vai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. vai, vai, vai. fermo un anno bravo Dario grazie no abbiamo messo no perché abbiamo messo l'unico a riserva non posso rimettere l'altro posso entrare lo stesso? ma si che può rientrare ma è come se fosse espulso no appunto non ce n'è più in panchina non può entrare ma come non ce n'è più? ascolta quello non è in panchina fallo entrare no? non importa che c'è un caso ma dai su per cortesia non posso? ma se lo lascia entrare lo lascia entrare ma scusa Dario ce la faceva no? ma cosa fa quello? volta! dai ragazzi facciamo una meta qua non ho capito vero non aspetta si si può partire 10 metri arbitro vai parti 10 metri non si può partire Marco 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 c'è capitano eh cari cari questa squadra si gioca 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 che scalza Dio scappa la cappa aspetta dietro dietro tranquillo dietro aspetta di si ocio a Ivo vai laggiù vuoi fare tutto tu? la misca l'attacco arrivi tutto tu aspetta aspetta che non fai tutti? la mischia dai che non aspetta di me? Kego monta monta Kego Sì Ale così dai ragazzi ci siamo dai ragazzi dai dai diego 1 2 3 si ale si si gioca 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 molto bene andiamo marco è trovato andrea sei vinta avanza avanza ma perché Sandro no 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 pali pali non partite Alessandro vieni indietro così l'angolo è meno stretto certamente dai Ale dai oh si gioca nessuno che difende di là si può accattare e se spori dietro sempre dietro non fai è così e andiamo e andiamo dai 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 ragazzi è senza la stella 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 ma certo che è caduto in direzione del pano è calciato è calciato è calciato e non è detto di là oh Andrea ma ti svegli che sono i 7000 di là e qua ci metto io uno qua ne voglio uno qua di nuovo di nuovo di nuovo Balla! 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 2! Ma che io la taglio avanti qui! Viva! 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 Dai, dai, dai! Gaccia Risse indietro! Forza, ha ragione! La bandierina, la voce, la voce! Arrivano qua, ragazzi! Dentro, dentro! Dentro! Abbiamo la sfida! C'è che c***o? C***o che è tu! Viva! Viva! Vieni qua! Vieni qua! Passa la camilla! Passa la camilla! Passa la camilla! C'è la solo qua! C***o! André! Apri! Sì! Perché sono chiusa qui? Ma siamo incertati? Ma pu*****a di noia! Vai! Vai! Donatale! Stai un po' fin qua! Fai a aprire Giacomo di là! Tu stai un po' fin qua! No! Vai! Vai! Dai! Vai! Vai! Attacca a schifo! Non si può stare attaccato! Sulla linea di metà! Vino! André! Apri! Parate a fare le tucce larghe! Sulla linea di metà! Sulla linea di metà! Sulla linea di metà! Sulla linea di metà! Vai! Tra camilla dietro! No! Forza! Dai! Terra! Calcia! Grazie! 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 Faccialo! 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 La spinta dov'è? La spinta dov'è? Aiuto! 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 Aiuto, ciccio! Aiuto! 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 Paratuscio! Lungo! Paratuscio! Chiara lunga! o male occhio uno, due, tre dentro, dentro dentro, dritto però dentro la mischia dov'è vai rozzo ti c'è senza palla hai visto che la casa sta a meno? perché lui non me l'ha fatto prima grazie a via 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 voi cosa fatti? non andiamo aiutare dai avanti a voi bravo ehi ma dove l'ha fittata? ti ho prenduto il pallone dai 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 lì il pallone dai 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 Fuori! Dov'è? Senta, sta fuori! Vai bene! Guarda l'un altro! Ci sono andati giù in altri strani! Ehi! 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 Vai, prendiamo il pallone. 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 Vai, vai, prendiamo il pallone. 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 Ciao! Buongiorno! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Marco! Marco! Sono chiamato! Pietro l'apertura! Marco! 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 Di nuovo! La ballerina! Sei in meta! Gatti, Gatti! Gatti, come vuoi! Dai, Gatti! No, no, dai, Gatti! Dai, Gatti! Ciao, buongiorno! Se vienes torte, vergurgo tu, eh! Dai, Gatti! Dai, Gatti! Aspaccalo! Dai, Gatti! Pagni, Gatti! Pagni! Vatil! Va, 31 che! Pagni, Gatti! Pagni, Gatti! Pagni! Si, ti, mi, Gatti! Pagni, Gatti! Tai, Gatti! Vatil! Rambai, Gatti! Tai, Gatti! Aspiano, tu l'hai segnato? Bravo, passo! Vai, Sede! Vai, Dario! Ma lei? Botticchione! Vai, Dario! E' bomba? E' bomba? Come perdere il padrone? Hai visto il padrone? Vai, Dario! Come perdere il padrone? Come perdere il padrone? Non è importante! Decidio! Decidio! Vai, Dario! Vai, Dario! Dai! E' un sparo! Vieni là! Uno, due, tre! Vieni, Dario! Dai! Quante, Dario! Vieni, Dario! Vieni, Dario! Vieni, Dario! Grazie! Vieni, Dario! No, due, tre! Vieni, Dario! Non è importante! Vieni, Dario! Ma non è importante! Vieni, Dario! Vieni, Dario! Vieni, Dario! Hanno Kita a rargi! Grazie a tutti! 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 a tutti! Grazie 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 a tutti! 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 a tutti!